No merda LOL Best invade ever Se vieni inculato da Lee Sin giuro mi arrabbio Easy È in rampage A minuto 2.30 Ricordatevi potete scrivere easy finché non lo scrivete nella chat Muori comunque stronzo Got him È andata un po' una merda Poteva non morirci Varus Eh potevo giocarmela meglio Andiamo Andiamo Let's do this boys Sì lo so che potevo ultare prima No mi ha ucciso la pink pezzo di merda I'll have my revenge Boh ok ha deciso di suicidarsi quello va bene Se riuscissi a beccare un binding su Brand Guarda sto figlio di puttana che ha provato di seguirmi Ammazzalo ammazzalo Bravissimo Good job Corri Corri No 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 Ma Fancule Morto dal Thunderlord Fuck trancani io SI! Aspetta, questo non ha... Ok, devo aspettare la wave col minion cannone No, voglio la wave col cannone Una cosa è varso, è... Ha 10 kill Eccolo, eccolo, eccolo Tan, tan What? Dove è l'ondata col minion cannone? Ma vabbè, va fa' un culo, potenzio quello Allora perdo 400 viewers Sti gazzi Se uno è così handicappato da voler rovinare un film o un altro Preferisco perderlo Faccio volentieri a meno degli altri Anche io pensavo mi avrebbe deluso, onestamente, questa rossa Goal Ho preso una kill Buono, ho vinto No, l'ho fatto più danno entrando K Appa